Ciao a tutti, tifosi del Napoli. Il mercato estivo sta per entrare nella sua fase cruciale e oggi abbiamo delle notizie fresche su Domenico Berardi, il talentuoso esterno del Sassuolo che ha attirato l'attenzione del Napoli. Prima di scoprire i dettagli, non dimenticate di mettere un like e iscrivervi al nostro canale per restare sempre aggiornati su tutte le novità del Napoli. Giovanni Carnevali, CEO del Sassuolo, ha parlato recentemente a Sky Sport riguardo al futuro di Domenico Berardi, che è stato collegato al Napoli. Nonostante la grave lesione che ha condizionato la sua stagione passata, Berardi rimane un obiettivo ambito. Carnevali ha dichiarato: offerte per Berardi quest'estate. È giusto chiedere ora, ma lui deve concentrarsi sulla riabilitazione. Deve fare un viaggio importante e recuperare nel momento giusto. Sono convinto che arriveranno offerte anche quest'estate. Lo venderemo? Vedremo cosa succede, qualcosa di importante deve avvenire. Per noi è il nostro campione, senza di lui abbiamo avuto enormi difficoltà e siamo stati retrocessi anche a causa della sua assenza. In altre parole, il Sassuolo è aperto a discutere eventuali offerte, ma la vendita di Berardi dipenderà molto da come si sviluppano le trattative e dalle proposte che arriveranno. Berardi resta un giocatore cruciale per il Sassuolo e il Napoli potrebbe dover agire con decisione se vuole portarlo a Castelvolturno. Cosa ne pensate, tifosi? Il Napoli dovrebbe fare un'offerta concreta per Berardi nonostante le sue recenti difficoltà fisiche? Fateci sapere la vostra opinione nei commenti. Ricordatevi di mettere un like e di iscrivervi al nostro canale per tutte le ultime notizie e aggiornamenti sul Napoli. Forza Napoli sempre!